Merlino, in piedi Artù sarà anche via, ma io ci sono Perché la vasca delle sanguisughe è ancora sporca? Come ti è venuta l'idea di startene tutto il giorno a poltrire? Credete che io stia qui a poltrire? Non ho avuto un attimo per poltrire da quando sono arrivato a Camelot Devo sempre recorrere dietro ad Artù Fai questo Merlino, fai quello Merlino E se non sono con Artù sono con voi E se non sono con voi realizzo il mio destino Lo sapete quante volte ho salvato la vita ad Artù? Ho perso il conto Qualcuno si è degnato di dirmi grazie e no Ho combattuto grifoni, streghe e banditi Mi hanno picchiato, avvelenato, tirato la frutta E tutto questo nascondendo chi sono Perché se si venisse a sapere Uther mi farebbe giustiziare Mi sembra che mi tirino da così tante direzioni Che non so da che parte girarmi Non ci provo eh Perdonatemi se dovessi cadere Allora Credete che io stia qui a poltrire? Non ho avuto un attimo per poltrire da quando sono arrivato a Camelot Devo sempre correre dietro ad Artù Fai questo Merlino, fai quello Merlino E se non sono con Artù sono con voi E se non sono con voi realizzo il mio destino Lo sapete quante volte ho salvato la vita di Artù? Ho perso il compo, qualcuno si è degnato di dirmi grazie No, ho combattuto grifoni, streghe e banditi Mi hanno avvelenato, picchiato, tirato la frutta E tutto questo nascondendo chi sono Perché se si venisse a sapere Re Artù mi farebbe giustiziare Mi sembra che mi tirino talmente in alte direzioni Che non so da che parte girarmi Grazie a tutti Grazie a tutti